11 agosto. Scritti di partigiani. A cura di Carlo Coccioli e Alberto Predieri. Firenze 1945. Edizione dell'ufficio stampa del Comitato Regionale Toscano dell'ANPI. È con una certa timidezza che presentiamo questo opuscolo in occasione dell'anniversario della nostra liberazione. Avevamo inizialmente pensato di rivolgere la nostra attenzione agli scrittori partigiani, ma abbiamo cambiato idea e abbiamo preso di mira i partigiani scrittori. La distinzione riposa su un piano di prospettiva. Nel primo caso si avrebbero avuti scritti di gente incidentalmente partigiana. Nel secondo, si tratta per lo più di gente che ha sostanzialmente vissuto una vita partigiana e che ad un certo momento ha detto: beh, vediamo di scrivere qualcosa. E l'ha fatto. Fra questi nostri ragazzi, alcuni forse non torneranno mai più indietro e scriveranno sempre. Altri invece non scriveranno mai più, eccetto forse le loro lettere private o i conti di casa. Noi lasciamo gli uni e gli altri al loro destino. Che se avessimo voluto suscitare con questo opuscolo la questione della letteratura partigiana, avremmo seguito un'altra maniera, pensiamo. Niente scopi polemici, dunque, né è questa una ribalta dalla quale si voglia lanciare questo o quel nome. Questo opuscolo è invece una commemorazione e un ricordo. Commemoriamo i nostri morti e la nostra liberazione. Ricordiamo i nostri sacrifici, il dormir per terra, il mangiare quando c'era e quando non c'era lo star digiuni, l'essere senza una donna che attaccasse le toppe sui vestiti a brandelli, il non avere armi e il vedersi davanti un nemico armatissimo, le speranze, le ansie, gli sconforti, le paure, piccole cose in fondo, ma che hanno fatto il nostro mondo per dei mesi e alle quali perciò sentiamo di voler bene. Firenze, 11 agosto 1945. La mattina dell'11, alla levata del sole, ci incamminavamo insieme a passo accelerato verso la città. Cammin facendo la compagnia si ingrossava e al Ponte Ema eravamo già un bel gruppo. Da Porta Romana entrammo a Firenze. I compagni della Sinigaglia aspettavano vicino alla scuola Mazzini. Il sole era già alto e non ci si muoveva ancora. Delle ragazze portavano fiaschi di acqua, si beveva come spugne. L'attesa ci consumava gli umori, eravamo tutti aridi di attesa. Gli alleati non ci consentivano di passare l'Arno. Finalmente arriva una staffetta. Prima compagnia, seconda compagnia, terza compagnia, si va. I borghesi ci guardano un po' smarriti. In tutti c'è il senso della frontiera. Si sta per passare la frontiera. Di qua c'è un mondo, di là un altro. Qui il passato è passato, di là è ancora presente. Ci sono i tedeschi, ci sono i fascisti ancora. L'Arno corre fra due terre e due età ben distinti. Qui la libertà, l'Italia, il popolo. Di là la schiavitù, la marca tedesca, il gregge. Svicoliamo ed eccoci sul Lungarno. Un attimo il cuore sbigottito si ferma. Ponte Santa Trinita non c'è più. Il corso del fiume, che l'abitudine della memoria non consentiva di immaginare, se non regolato nella inquadratura dei tre archi, piegato anch'esso dalla forza della civiltà, ora sembra avere rotto quel freno. Il fiume è barbaro, è straniero, non è più fiorentino. È acqua scomposta che schiuma tra le macerie. Al di là, Ponte Vecchio, bloccato dalle rovine fumanti. Ancora di là, i Poggi, l'Appennino, la montagna serena che ha nascosto i figli d'Italia per un anno, perché oggi potessero passare l'Arno con un buon fucile in mano. È una mattinata senza macchia, un silenzio fresco, nessuna voce umana. Non c'è che il gorgoglio del fiume, lo scroscio della pescaia di Santa Rosa che attraversiamo. E dalla parte opposta non so cosa ci aspetti. C'è un gran silenzio, una solitudine notturna, benché il sole sia alto, e le case, le chiese,
le torri si disegnino nitide nel cielo limpidissimo. Sento l'aria di casa mia. Sono soprattutto soddisfatto, come se avessi beffato i miei nemici. Soddisfatto di ritornare così, a Firenze, da dove ero scappato 2 mesi prima, come un ladro, e carezzo il calcio del mio moschetto. Allora sentimmo, di lontano, qualche raro colpo di fucile. Ora tocca a noi. Ci dividemmo in squadre e incominciammo. Al casone dei ferrovieri ragazzi seguitano a sparare. No, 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 non c'è riuscito ieri, ma oggi li dobbiamo scovare. E tu, Berto capo pattuglia, prendi 3 uomini e vai. Allegri ragazzi che ormai quella bestia per poco muoia. Moschetto mitraglia, al collo il fazzoletto garibaldino. E via che è già di mattino, e via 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 verso la battaglia. Il sole indora i monti, batte aperto sulla tua testa bionda. Oh vita gioconda, che empi i polmoni profondi. Grazie d'avermi fatto così forte, che mi sento da solo il vigore di cacciare il tedesco invasore fino alla soglia delle sue porte. Grazie d'avermi fatto quest'anima che non piega, questo sangue di buona lega, di partigiano italiano. Domani a casa nostra a lavorare. C'è l'Italia da rifare, noi non abbiamo che le mani. Queste braccia è la nostra paziente volontà di resurrezione. Deve finire questa passione di quelli che non hanno niente. Sole deve scaldare i fratelli di tutto il mondo. Ora batte sul tuo capo biondo, Berto, e dai voglia di cantare. Le vipere stanno tra le rovine, Berto va avanti col cuore in festa. Un colpo colpito alla testa dalle mitraglie assassine. Berto non si è più mosso, il fazzoletto garibaldino diventa ancor più rosso. Risplende al sole del mattino, ma la tua strada aperto la proseguiamo noi. Arrivederci nel cielo aperto dei martiri e degli eroi. A buio ci accaserbarono in via Garibaldi, nella scuola Rossini. Dunque, aspettar giorno e fare buona guardia. Chi stava nelle camerate tendeva l'orecchio ai passi di fuori. Si sentiva la voce della sentinella: «Chi va là?» e la risposta di Gracco, che instancabile perlustrava «Senigallia!». Lunghe raffiche di mitraglia a poche centinaia di metri, un rombo di aeroplano amichevole e confortatore. Accanto al letto, fucile, cartucciera, bombe. Se la stanchezza chiudeva gli occhi, un rumore di passi, un colpo, destava, e la mano correva all'armeria prima ancora che il cervello si rendesse conto di che si trattava. Io mi ero messo in nota per la guardia notturna alla porta. M'ero accordato per fare il turno con Silvano, allora più noto col nome di Astro. Del nostro plotone, ove erano tutti ragazzi generosi, lui senza dubbio era il migliore per intelligenza, per volontà, serietà morale. Mi accorgo ora che di quella notte di guardia, che pur costituisce per me un ricordo vivissimo e importante, di quel periodo non ho nulla o quasi nulla da raccontare.
c'era un lume di luna stupendo, così attraente e tranquillo che anche le fucilate non lo turbavano. In mezzo a quel chiarore suonavano umiliate, scontente, di controvoglia. Noi ci abbandonavamo alle nostre care discussioni, bisbigliando, guardando continuamente nel buio delle ombre che tagliavano nette il riflesso lunare, tendendo l'orecchio a ogni fruscio, sdoppiati e acuti alla guerra, ma l'anima se ne andava per conto suo, a ricordi, a progetti, a speranze. Rifare gli uomini, dedicarsi con tutta umiltà e volontà a rieducarli, rinnovarli a forza d'amore, punto di arrivo e punto di partenza. Ci illudevamo che tante cose di essi si fossero dissolte al suono della campana del bargello, che l'anima nostra stessa fosse più sgombra di quanto in realtà non era e che la via fosse libera alla costruzione del nuovo domani. Ci illudevamo, ma non importa. Idealmente dobbiamo cominciare la vita nuova con l'11 di agosto. Poiché Silvano non era un letterato, ma un operaio studente, figlio di un calzolaio, fu molto naturale che finissimo col parlare di poesia e che io dicessi, sommessamente, i sepolcri del Foscolo, quasi suggello della nostra discussione politica. Né il guardare e l'ascoltare attentissimo sviò il nostro pensiero da quello che più importava. Domani potevamo non essere più. Era necessario affermare che a ogni modo qualcosa ci sarebbe ancora stato, che avrebbe parlato anche per noi, ove fia santo e lacrimato il sangue per la patria versato, e finché il sole risplenderà sulle sciagure umane. Caro Silvano, io mi auguro un'altra notte di guardia al chiaro di luna con te.